Civezzano Calceranica, seconda sconfitta per i gialloverdi che vengono raggiunti al secondo posto. Su un campo difficile le squadre non giocano bene. Gli ospiti ci provano con Nicolussi e Paolaz, il Civezzano con Prati 2 volte con Scrinzi. Nella ripresa i gialloverdi sembrano più aggressivi ma trovano pochi varchi. L'espulsione di Carotta lascia il Calceranica in 10 e il Civezzano crea diversi pericoli con Casagranda, Scrinzi e Pretti. A 7 dalla fine un cross di Sciaba raggiunge Prati, il quale serve per Pretti che batte Felici sotto porta. Vittoria preziosa per il Civezzano, termina 1-0. Fassa all'Onalases. Vittoria per il Fassa che sale al quarto posto. I padroni di casa iniziano bene, nel primo tempo riescono a segnare con piccoli alla mezz'ora dopo uno splendido dribbling ai danni di diversi avversari e anche di Son. Poco dopo Cigolla manca di poco raddoppio tenendo in partita l'Onalases. Nella ripresa Cigolla e De Bertol escono per infortunio. Così il Fassa si abbassa e subisce la pressione degli ospiti, che ci provano con Cristele e Gilli. Al 75esimo Piccoli colpisce la traversa di sinistro, quindi il Lona ci crede e prova nel finale, ma un rigore reclamato non viene fischiato. Termina 1-0. Fiemme e la Rovere. Dominio assoluto del Fiemme, nuova seconda forza del campionato. Il La Rovere raggiunge la matematica retrocessione al termine di una partita di totale sofferenza. I giovani ragazzi del Fiemme invece danno spettacolo e aprono le danze al decimo con Tomasi di testa. Poi sul finire del primo tempo Tommaso Varesco realizza un gran gol da fuori. Nella ripresa Valle decide di portarsi a casa il pallone. Al 55esimo segna su rigore. A 20 dalla fine segna su assist di La Forza in pallonetto. E, dopo la rete di De Francesco, segna ancora allo scadere con un bel diagonale. Finisce 6-0. Gardolo Mattarello. Sale a 3 la striscia negativa del Gardolo, sconfitto questo weekend in casa. Al 22esimo la partita si sblocca. Da un calcio d'angolo per il Mattarello la palla è ribattuta al limite e Fontana con un gran tiro la infila nel 7. Poco dopo Luca Pedrotti raddoppia con una punizione dal limite, ma allo scadere del primo tempo il Gardolo reagisce e trova il gol della speranza con Marini. Nella ripresa i rossoneri trovano il terzo gol con Francesco Pedrotti dopo uno scambio con il fratello Luca. Allo scadere i gialloblu riescono ad accorciare con Marini su rigore, ma non basta. Termina 2-3. Telve Calisio, partita fantastica conclusa con la vittoria del Telve. Il Calisio in cerca di punti parte bene, ma oltre a un'occasione al terzo non crea molto. Al Telve invece basta Francesco Micheletti che al 40esimo segna il vantaggio. Nella ripresa la partita si accende. Mazza riceve un lancio dalla sinistra e batte Nicolini. Poi al 60esimo Pegoretti trova un eurogol di esterno sinistro e poco dopo Fagiano segna la terza rete di testa. La partita sembra chiusa ma al 66esimo Zanetti accorcia. Quindi il Telve prima pareggia al 70esimo sul rigore con Micheletti e nella stessa maniera ferma il vantaggio a 5 dalla fine. Termina 4-3. Battaro Dolomitica. Vittoria che dà respiro al Battaro e rimette in discussione la Dolomitica. La partita è vivace con diverse occasioni nel primo tempo da entrambe le parti. La Dolomitica prova a fare il gioco e difende bene la porta di Dell'Antonio. Nel secondo tempo le squadre si scoprono, con gli ospiti che cercano il gol ma al 73esimo lo concedono ai padroni di casa. Da calcio d'angolo il neo entrato Oslo e la mette sulla testa di Girardi, che segna un gol fondamentale in ottica salvezza. Nel finale gli ospiti si riversano avanti ma non pareggiano. Ancora tutta da conquistare la salvezza. Finisce 1-0. Verla Aquila Trento, pareggio che serve moltissimo all'Aquila a un passo dalla vittoria finale. La partita inizia male per i rossoverdi in cerca di punti per staccarsi dalla zona playout. Al settimo Marchi si perde Betti, che è freddo e batte Mariotti. Poco dopo Mantovani di testa la mette nel 7 e firma il doppio vantaggio. Il Verla prende coraggio e grinta e alla mezz'ora Zanotelli accorcia dopo una bella azione. Allo scadere di primo tempo Pelz nega il pareggio a Michelon. Nella ripresa Mariotti salva i rossoverdi e poi la palla è salvata sulla linea. Il Verla ci crede e pareggia al 94esimo con Fontana di testa. Finisce 2-2. Pop into